Anche Via Crispi adesso è cardioprotetta. Un nuovo defibrillatore collegato al servizio del 118 dell'ospedale San Donato di Arezzo è stato infatti installato nel cuore del centro storico aretino, a beneficio dei tanti cittadini, professionisti e turisti che ogni giorno frequentano la zona. Oggi è la riprova di quanto sia stato importante il lavoro fatto dal 2010 ad Ozchi, grazie alla Fondazione Cesalpino, grazie al dottor Mandò, grazie al sistema 118, proprio per la diffusione dei defibrillatori, della coscienza sanitaria, della rianimazione cardiopolmonare. Aver cominciato dal basso, dalle forze dell'ordine, poi essere arrivati a tutti i cittadini e come oggi al 900 e oltre defibrillatori installati, per noi non è un punto d'arrivo, perché vogliamo ancora arrivare più avanti. Finché c'è una vita da salvare, ci deve essere un defibrillatore pronto ad essere usato e ci deve essere un cittadino che sa mettere le mani sui pazienti e fare manovre di rianimazione. Il nuovo strumento è stato dedicato alla memoria di due aretini mai dimenticati, Antonio Bonacci e Giampaolo Minozzi. Credo che sia stata veramente quella di oggi una iniziativa meritoria, nata dallo spirito di iniziativa di due cittadini che hanno appunto voluto onorare la memoria dell'avvocato Antonio Bonacci e di Giampaolo Minozzi. Noi di UbiBank abbiamo intercettato questa volontà di questi cittadini e abbiamo ritenuto opportuno sostenere questo progetto proprio con l'idea di stare vicino alla cittadinanza di Arezzo. Un'iniziativa resa possibile grazie al contributo della Fondazione Cesalpino e di UbiBanca. Voglio ricordare che noi siamo i primi ad Arezzo per avere il maggior numero di defibrillatori e il maggior numero di persone formate per soccorrere le persone, quindi siamo fieri di essere i primi sul territorio italiano. E volevo ricordare che siamo i primi anche nei lavori di prevenzione. Questa è una settimana dedicata a Viva, mi sto a cuore, qua abbiamo proprio il logo e stiamo facendo azione di diffusione su tutto il territorio, su circa 1200 ragazzi.